Sì, sì, è un muro. Per cui si giocano, ragazzi. Gioca al centro campo. Gioca al centro campo. Bravo, bravo. Grande. La bobbia, tirata così. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Bravo, Davide. Quanto siamo? Vai, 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 vai. È un nuovo cibo, eh? Bravo. Bravo, Matteo. Sì, sì. Bravo, Matteo. Non soffrire. Sì. Sì, sì, sì. Vesci. Bravo, Davide. Vai, vai, vai. Vai, fio. Bravo, Davide. Bravo, Davide. Vesci. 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 Bravo. Ha, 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 ha! Bravo, Matteo. Zd�리가 da! Vai, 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 vai! 來dam! Zd PPE Ragazzi, svegliamo! Non vada la mano! Davide! Dai, dai, dai! Butta la lì! Non ti do il pallone! Ma chi è successo? Rasa o terra? Eh, bravo! Grazie, Ferran! Spassala, giocala! Dai, dai! Spara, spara, spara! Spara! Dai, dai! Non te l'ho detto, sì! Sì, 9-1, ingradimcelo! No, ma non conta, Bruna! Sono ogni tempo... Ok, ciao! Mano di entrante! Bravo! Quatt'è che siamo? 1-1 Vamo! Bello! Vamo! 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 bravo dai dai allarga la l'avete il la l'amore Zoi, zoi! Zoi, zoi! Zoi, zoi! Zoi, zoi! Zoi, zoi! Zoi, zoi! Mathias, che è 4, 4, 2, 4, 6 minuti. T'ai atto, ma... Alzzala, alzzala. Voi tirano! Voi tirano! Voi tirano! Voi tirano! Voi tirano! Che è successo? Rigore, rigore! Vinto giù! Rigore! Bravo così dai! Vinto giù! Vinto giù! Vinto giù! Vinto giù! È un troppo bravo! Dai dai dai! Dai stai! Sì sì! Giù? No! Non ci sono ancora fra l'altro! Dai ragazzi!